A un papà basta poco, basta semplicemente una meraviglia al giorno, il sorriso di chi ama. E' proprio per questi sorrisi che attraversa la tempesta resista la pioggia per far tornare il sereno. Che belli i baci dei papà, mai troppi, sempre un po' impacciati per non sembrare esagerati, ma il loro cuore vive di quei baci. I papà sono molto di più.